Terza corsa dall'Arcoveggio, una prova per cavalli di 5 e 6 anni, sono in 13 al via, si tratta di una seconda tris nazionale. Un Atlantico Jet, 2 Allure, 3 Zar Parlante, 4 Zemambini, 5 Artù del Brenta, 6 Asperul RL, 7 Azzurra Gad, 8 Zeudi, 9 Zinnia Mou, 10 Zorro Leo, 11 Azzurra Tab, 12 Diva A, 13 My Love Zen. L'allenamento si è completato, i cavalli entrano sulla dritta delle tribune e si parte con l'errore di Asperul RL. Va davanti Zemambini che scavalca Atlantico Jet. Al largo c'è Artù del Brenta che imbocca la prima curva in terza ruota a lato di Zar Parlante. Sposta a mano il pistone che va a chiedere strada a Zemambini che manda via. Insiste in mezzo alla pista Artù del Brenta che per ora rimane un po' lì con la testa un po' a destra, un po' di meccanica sulla curva, arriva con la dritta, ora con maggior decisione Emanuele Matteini che va a chiedere strada e la ottiene. Dopo 400 metri di corsa Artù del Brenta in vantaggio nei confronti di Atlantico Jet, poi Zemambini, ancora a lungo i birilli Zinnia Mou che precede Azzurra Gad. Torna in mezzo alla pista Asperul RL dopo l'errore iniziale, i primi 600 metri intanto se ne vanno in 47 con una frazione in 16,1. Artù del Brenta in vantaggio, seguito da Atlantico Jet, Asperul RL che torna allo scoperto e dopo 800 metri prova a insistere sulla testa della corsa, 1 e 2 per il mezzo miglio iniziale. Zar Parlante sempre secondo al largo avanti ad Allure, quindi ancora Diva A. Mentre alla retroguardia c'è sempre My Love Zen a precedere il solo Zorro Leo. Quando siamo al chilometro, passato in 1,17, Artù del Brenta sembra controllare le operazioni. Atlantico Jet che lo segue, Asperul RL che forse inizia a sentire un po' di fatica, riesce però a scavalcare Zemambini mentre c'è la mossa in mezzo alla pista da parte di Diva A che cerca di scavalcare Zar Parlante e mettersi in caccia dei primi. Intanto Artù del Brenta con una frazione in 14,5 ha scavato margine importante nei confronti di Atlantico Jet che è ancora secondo, gli altri sono molto più indietro. La retta d'arrivo per Artù del Brenta e Atlantico Jet, di più per gli altri con My Love Zen che arriva forte a centrospista, sbaglia Asperul RL. Artù del Brenta che viene a concludere facile vincitore al secondo Atlantico Jet. Al terzo posto My Love Zen si salva dal finish di Azzurra Tab. 29,6 la chiusa, 59,1 gli ultimi 8, 1,15,4 il ragguaglio cronometrico per il successo facilissimo di Artù del Brenta. Emanuele Matteini che lo interpreta e lo allena per i colori di Nicola Pisacane. Il successo del figlio di Ken Workington che riapprezziamo nelle immagini, vincere nettamente nei confronti di Atlantico Jet. Al terzo posto My Love Zen.